grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. Va ora in onda l'angolo della musica classica. Conduce in studio Oretta Pierotti Cei. Buongiorno amici carissimi del sabato 20 settembre. Oggi la sedia vicino a me è vuota, la poltrona vicino a me è vuota perché il maestro Mario Milani ha avuto un impegno all'ultimo momento e mi ha lasciato sola, però l'abbiamo in collegamento. Mario Milani, buongiorno. Buongiorno a tutti. Che brutto scherzo mi hai fatto a lasciarmi qua da sola. Purtroppo io ti avevo detto... Ho avuto una visita imprevista. Gli imprevisti purtroppo aspettavamo. Non sono programmati. Io ti aspettavo qua con la tua bella fisarmonica, dico così, Ecco. si esibisce per il nostro pubblico, e invece non solo non ti esibirai, ma non sarai nemmeno presente a distanza. Però noi abbiamo delle belle tue fotografie che ruoteranno sullo schermo e quindi è come se tu fossi presente qua negli studi. Sì. Ecco, l'importante è che il collegamento sia bello chiaro. Senti Mario. Si sente bene? Si sente bene? Chiediamo la nostra sveva, si sente benissimo. Senti Mario, Okay. tu hai iniziato lo studio della fisarmonica giovanissimo, ti sei diplomato in pianoforte e fisarmonica sotto la guida di maestri Anita Porrini, Emanuele Spantaconi, presso sì. i conservatori di Brescia e di Pesaro, quindi sei E poi composizione a Milano. a Milano, quindi non ti sei fatto mancare niente. Infatti noi sentiremo poi delle composizioni proprio di tua fantasia. Senti, sei stato premiato in numerosi concorsi internazionali, collabori con diverse formazioni, sono interessanti perché queste composizioni comprendono la fisarmonica, soprano e contrabbasso nel contrabbandrio. Sì, c'è la voce, c'è il soprano, contrabbasso e fisarmonica. Per oggi non abbiamo niente di questo da far ascoltare. No, purtroppo. No, non so. Sì, però online c'è anche quella. Vabbè, ma oggi perché faremo un'altra volta. Certo, ma con te in presenza, se no non vale. Poi c'è ecco. Game of Threads con fisarmonica e clarinetto, un'altra formazione, poi c'hai anche Arcodion, Arconduo, fisarmonica e violino. Quindi belle questa fisarmonica che si avvicina al clarinetto e poi si avvicina al soprano, al contrabbasso, quindi è uno strumento che può suonare esattamente con qualsiasi strumento. Tutti, sì, va d'accordo con tutti. Essendo poi uno strumento polifonico funziona benissimo con tutti gli altri, insomma. Senti, cosa stai facendo in questo periodo, oltre a insegnare, perché sei docente anche... Sì, ho iniziato di nuovo in conservatorio a Mantova, perché adesso ho gli esami di alcuni miei allievi, quindi devo essere presente, ovviamente. Ecco, ma mi chiedo come fai a essere... Gli esami dell'anno scorso. Certo, quelli dell'anno scorso ancora. Ma come fai a essere docente di fisarmonica presso il Conservatorio Campiani di Mantova? Poi sei docente di fisarmonica e pianoforte presso la Fisorchestra Airolese in Svizzera. Sì. Poi non contento... Ecco. Dicevo, non contento... l'altra arriva San Vitale. Sì, arriva San Vitale. Ma ce la fai a correre di qua e di là? Riesci? Ma sì, adesso mi sono organizzato che mi ritrovo il sabato e la domenica liberi, prima invece non avevo neanche il sabato, quindi
anche perché insomma dopo un sì, po'. dopo un po' in effetti di lavoro non manca, anche se poi appunto devi dedicarti alle tue composizioni, quindi Sì, certo. il tempo davvero non penso che sia molto stringato. Allora partiamo subito con un tuo brano, Mario, così diamo un assaggio ai nostri ascoltatori, del Sì. maestro Mario Milani, fisarmonicista, nonché compositore. Allora nella nostra scaletta vediamo cosa troviamo. Troviamo lo faccio pronunciare da te. Amacaloca, Amacal Amacaloca. ecco, È una rumba, è una ecco, rumba. una rumba l'idea. È stata questo l'ho scritto dopo un viaggio alle Antille, dopo una visione di una bellissima ragazza che danzava attorno a un ragazzo su una maca che bello, dormiva, lo corteggiava danzando, insomma, quindi mi è venuta questa ispirazione. Lei corteggiava o tu corteggiavi magari? No, lei corteggiava Sì, questo ragazzo. Vabbè. Sì. In questa spiaggia, queste palme, insomma, vabbè. E tu l'hai corteggiata dedicando questo brano che adesso andiamo ad ascoltare. Ecco, Va bene, esatto. così tutto torna. Va Ecco. bene, allora Mario Milani con Amalacò. No, niente. Amacaloca. Amacaloca.
a Maccaloca, molto brillante, molto piacevole questo brano tuo, Mario Milani, che porta anche il titolo, il disco, il CD di questo brano. Sì. Poi il titolo del CD reale è Push and Pull, spinge e tira, in inglese, questa idea così un po', visto che la fisarmonica si tira e si spinge il mantice. Ma è faticosa suonare la fisarmonica, non è Beh, è molto fisico. Sì. Ecco, certo, poi questo tipo di strumenti che usiamo in conservatorio ha un peso, comunque non è la fisarmonica da sala da ballo che è molto leggera, eccetera, si usa solo la destra, mentre quindi usare tutto lo strumento ha delle voci particolari e quindi è uno strumento che pesa intorno ai 13-14 kg. Insomma, non c'è male. Senti, e i tuoi studenti sono, perché non tutte le università, i conservatori hanno la cattedra di fisarmonica. Non ancora, no, infatti. È ancora abbastanza, sì, ancora non è 25-30 cattedre ci sono più o meno in Italia. In Italia, ogni anno si aggiunge qualcuna sì, rispetto ai 57 conservatori. Quindi. Sì, in effetti sono meno della metà, che poi non sono nemmeno tanti anni che lo studio della fisarmonica è entrato nei conservatori, non sono tantissimi. Sì, certo. Però gli studenti vengono, apprezzano questo strumento. Ma sì, adesso certo non è super popolato come il pianoforte ovviamente, però chi incontra lo strumento sotto questo aspetto di solito poi porta alla fine tutto il percorso, perché si rende conto che è uno strumento che ha comunque delle qualità notevoli. E poi è uno strumento che, come la chitarra, tu porti con te e la suoni. Ecco, poi tra l'altro sì, ha questa possibilità, infatti potrebbe essere considerato anche un organo portativo. Esatto, sì. Infatti si studia anche Bach, si fanno tutti questi studi del Settecento, la polifonia, eccetera. Tu suoni anche musica classica, oltre a questi? Sì. La suoni e le insegni? Sì. Dimmi, Mario. Questo è stato un CD che ho voluto fare diversamente, un po' più così particolare da solista, con queste cose diverse, insomma, con la mia composizione. Bravo, sì, perché essendo compositore, anche avendo studiato al Conservatorio di Verdi, no? Giuseppe Verdi, composizione, sì. Quindi hai avuto degli ottimi maestri. Senti, tu sei stato componente del famoso quartetto di fisarmoniche Breme di Stresa e del duo Mille Miglia fisarmonica e arpa. Qui entra l'arpa, che è un altro strumento splendido. Poi hai suonato con l'orchestra dell'Opera di Kirov di San Pietroburgo la cantata per il 20° anniversario della Rivoluzione d'Ottobre, e qui hai suonato Prokofiev. Sì, che è una composizione che lui ha scritto per grande orchestra, doppio coro, e poi all'interno dovrebbe esserci un'orchestra di fisarmoniche nell'orchestra, oppure 4 fisarmoniche che fanno la parte dell'orchestra di fisarmoniche. Originalmente era per l'orchestra di fisarmoniche all'interno dell'orchestra sinfonica. Ho capito. È stato bella l'idea, è stata bella la cosa, perché bella, per noi sì, sicuramente per chi doveva venire qui, perché io sono stato diretto da Gergiev, che era qui al Lingotto e doveva aprire la stagione. Al Lingotto però di Torino. Non hanno dato il benestare per uscire questi 4 fisarmonicisti, hanno chiamato noi. Quindi è andata bene così. Bene, una bella soddisfazione. Comunque, hai collaborato come solista anche con tante orchestre, gli Archi di Cremona, l'Ensemble 440 della Svizzera, e qui c'è un elenco che non finisce più. Quindi sei un fisarmonicista noto, importante, e che però oggi mi hai tradito non venendo qua alla radio. E vabbè, pazienza, me ne farò una ragione. Sono entrato in casa in questo momento. Sei entrato in casa. Da Busto è stata una cosa folle, vabbè, comunque. C'era traffico. Così è stato. Sì. C'era traffico. Senti, io penso che anche per i nostri ascoltatori sia interessante conoscere un attimo velocissimamente come è nata la fisarmonica, dove è nata soprattutto, perché io l'altro giorno sono stata a Stradella, che è la patria della fisarmonica, era la patria della fisarmonica, e ti ho mandato anche una bella, adesso prego Sveva di riprodurla sul nostro schermo, tu non la vedrai, una statua di bronzo che riproduce proprio questa bella figura del fisarmonicista. Adesso i nostri ascoltatori che ci seguono con il telefonino la vedranno. Tu l'hai già avuta,
Sì. Perché aspetta che vado a ripescarmi tutti i miei appunti. Il Museo Internazionale di Fisarmonica è nato proprio a Stradella, è nato a Stradella nel 1000, aspetta che andiamo a ripescare anche aspetta, che voglio essere corretta dunque, Mariano Dallapè è stato un imprenditore italiano considerato l'inventore della moderna fisarmonica. Tu non hai una fisarmonica Dallapè, erano molto note, molto famose. Sì, sì, quelle storiche sono ricercate. Sono ricercate. Io ho un caro amico che suona ancora la Dallapè. Nacque il 12 maggio 1846, quindi prima di Castelfidardo. Sì, perché Castelfidardo è venuta però dopo. La nascita, proprio il primo embrione nel 1825 con Demian, che è questo austriaco che aveva cominciato a costruire questo tipo di strumento, il primo prototipo, che insomma certo non è quello che c'è adesso. E da lì poi si è sviluppato, ma sembrerebbe, qui c'è un po' tra i due paesi, Castelfidardo ma sembrerebbe che in un pellegrinaggio a Recanati un pellegrino abbia lasciato a Paolo Soprani, che è stata la prima fabbrica proprio a livello industriale. Paolo Soprani. Ha lasciato Paolo Soprani questo prototipo, poi che gliel'abbia rubato, che l'abbia ospitato a casa e gliel'abbia regalato, non si sa. Comunque lui dopo da lì l'ha smontato e ha cominciato poi dal piccolo a ricominciare a ricostruire uno strumento del genere. Ecco, però insomma diciamo che l'origine dovrebbe essere... Si parla nei primi dell'Ottocento in Austria. In Austria, poi è arrivato a Stradella, quindi prendiamocene il merito, Stradella, provincia di Pavia, e poi è sceso a Castelfidardo, dove adesso ormai è diventato anche il museo famoso, bellissimo. Sì, io l'ho visitato, è veramente stupendo. Anzi, a questo punto tu non puoi vederlo, però io, visto che stiamo già parlando di Stradella e Castelfidardo, manderei in onda, non so se te l'ho mandato, la più grande fisarmonica del mondo, che è suonata da questo... C'è Castelfidardo, sì. La conosci? Te l'ho mandata? Sì. Allora, ma lo conosco. È simpaticissimo questo signore che credo arrampicato forse su uno sgabellino, suona la fisarmonica costruita da sé. Allora lo ascoltiamo un attimo questo signore e poi naturalmente torniamo alle tue composizioni, caro Mario Milani. È spento adesso. No, adesso vedi sopra che stai prendendo. No, stavo dicendo che sta facendo il video, stavo spiegando. Mi sono sbagliato. Questo qui, tu non l'hai vista, però io ti manderò il filmato. Certo. Non so se sei tu o il signore che parla, o il fisarmonicista che parla arrampicato sulla scaletta. Tanto era alto. L'ho parlato io. Sì. Tanto era alto. È una cosa così. È una cosa molto folcloristica. Bello, bellissimo. Andate a vedere. Chi facesse un viaggio nelle Marche, andate a Castelfidardo a vedere il Museo della Fisarmonica, che è veramente bello, bellissimo, stupendo, molto suggestivo. Bene, tu l'hai visto, Mario? Sì. Beh, una volta sono entrato. Giusto, bravo. Senti Mario, torniamo alle tue composizioni. Allora, sempre da questo bellissimo CD, passiamo a Delicata come una mimosa. Dedicato a tutte le ragazze, signore che stanno ascoltando. Non è dedicato alla festa della donna, no? L'ho usata per un concerto, l'ho scritta appositamente per il concerto. Ah sì? Vabbè, allora comunque è dedicato alle signore che ci stanno ascoltando. Va bene. Mario Milani.
Davvero molto delicato, Mario, questo brano, delicato come una mimosa, come i fiori della mimosa, bellissimo. Vedi, con la fisarmonica anche quanti tipi di musica si possono interpretare. Uno magari è Certo, convinto sì. che la fisarmonica sia stato uno strumento più che altro legato, come lo era magari ai cortili, Sì. eccetera, e poi nel corso degli anni si è evoluto Sì, in si un è certo evoluto senso, proprio, sì. e adesso è diventato uno strumento anche da grandi orchestre. Bellissimo questo tuo brano, veramente. Da cosa vieni ispirato? Così, dalla tua fantasia, dalla tua Ma sensibilità? sì, o dei viaggi, o non so, da una mostra, vedo dei quadri, non so, dipende, mi va di montagna o al mare, insomma, è un po' così, da quello che mi torna in quel momento, Quello insomma. che ti Quindi poi appare. mi rimane l'idea e quando torno a casa Eccolo che scrivi sul pentagramma o già abbozzi sulla fisarmonica? no, proprio scrivo sul pentagramma e dopo comincio a elaborare col pianoforte, perché il mio strumento per scrivere E il utilizzo pianoforte. perlomeno l'idea principale, o comunque la bozza, così la faccio sempre sul pianoforte. Non so Sì. perché non mi dà questa... Ma è una cosa mia, e quindi da lì poi comincio a sviluppare e poi lo scrivo per la fisarmonica. Senti Mario, tu hai composto musiche per Mediaset, hai registrato per Rai Sì. 3, Radio 3 Suite, Mediaset, Radio Svizzera Italiana, per la televisione della Svizzera Italiana, adesso devi
scrivere qualcosa anche per noi, una pubblicazione, un brano per Radio Libertà, esclusivo per noi. Radio Libertà. Ecco, potrebbe anche essere. Allora fatti ispirare, così la prossima volta ci porti qualche cosa. Se uno volesse trovare questo CD, ormai bisogna andare sempre sulle piattaforme. Sì, ormai non ha più senso quasi fare un CD fisico, perché anche sulle auto non esiste più è vero. CD, tolto che qua c'è solo la chiavetta e quindi si fa prima scaricare i brani dalle piattaforme e poi uno se li ascolta. Ma io ogni settimana dico che peccato, però. Che peccato sì, che il CD... Io qua perché anche io ero abituato con i CD fisici. Ne ho uno qui tuo, Game of Threads. Sì, che era quello con il clarinetto e filarmonica e clarinetto, sì, un CD che avevo di tuo. Quello che è l'ultimo che abbiamo fatto fisico. Quindi lo devo tenere raro, ormai è diventato una cosa rara. Adesso poi la prossima registrazione che faremo è con filarmonica e violino. Bello. Arcadion Duo, ed è anche qui con musiche mie oppure lavorazioni mie, perché stiamo facendo diversi concerti con questo duo. Un violinista bravissimo, Leonard Simaco, albanese, che vive in Svizzera, a Mendrisio, ma è uno strumentista favoloso, proprio una cosa che è classico, perché ha fatto 2 o 3 mesi fa, è andato a fare il concerto di Prokofiev per violino e orchestra a Tirana, ma dopo però suona anche le cose non classiche, quelle che gli scrivo io, tutto molto... ma potete alternare classico e... Sì, facciamo degli omaggi a Handel, a Mozart, però tutti sempre un po' rielaborati, insomma, non la scrittura. Certo, a parte che lui aveva scritto per fisarmonica. Senti, caro Mario, adesso un attimo di stacco pubblicitario, è giusto? È ora? Brevissimo, tu resta lì dove sei, ormai sei a casa, no? Sì. Quindi sei tranquillamente a casa. Potrei anche chiederti di preparare la tua fisarmonica e regalare agli ascoltatori ma si sente un male. Si sente male? Sì. Allora ti esonero. Lo farai qua in presenza. Perché bisognerebbe avere un'attrezzatura per queste cose. Sì, qui siamo un po' sull'artigianale. Va bene, Mario. Da casa è impossibile. Va bene, sei salvato. Allora, pubblicità. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. C'è stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente.
E torniamo in diretta, carissimi amici di Radio Libertà, con il nostro ospite a distanza, con il maestro Mario Milani, fisarmonicista, che avrebbe dovuto essere qua in studio, ma per problemi personali all'ultimo momento gli è stato impossibile. Però è collegato con noi. Ci sei sempre, Mario? Sì. Sei sempre collegato. Senti, una domanda fuori musica, un tuo hobby, un tuo sport preferito, così mi piace sapere anche qualcosa al di fuori della musica. Ma innanzitutto in montagna, camminare in alta montagna, sciare. Bene. Ecco. Dopo, una volta andavo a correre, ma mi hanno detto dopo i 50 anni è meglio evitare perché si rovinano le articolazioni. Ah, sì? Dopo un po' di anni si trovano dei problemi, quindi mi ha detto basta. Basta E correre. allora Ma sì, basta. l'altro giorno ho visto un podista di 98 anni che correva, che dava, Certo. in televisione. C'è Vabbè, anche quella fortuna lì. ognuno dice la sua. Ma passioni culinarie, come hanno molti artisti? No. Beh, mangiare sicuramente di tutto, di più, però proprio di tutto. trovarlo fatto. Poi a me piace farlo, sì, beh, mi diverte, ma sperimentare molto. Ecco, quindi provare delle cose nuove, ma proprio ai fornelli, quindi meglio trovare fatto. Misure, senza leggere niente, ovviamente. Così, di fantasia. Sì. Bene, così piace conoscere anche un pochino la vita dietro lo strumento dei nostri ospiti. Senti Mario, allora andiamo avanti a conoscere qualche altro tuo brano, vediamo che cosa abbiamo in scaletta, forse lo sai anche tu a memoria che cosa abbiamo. No? Ah, ecco, esatto. Ecco, questo brano è nato dopo un sogno terrificante. Ma va? Addirittura? Quando si sogna di correre, qualcuno rincorre, che si ha paura, c'è questo di terrore, perché infatti il dread è paura, terrore, insomma. E quando mi sono svegliato al mattino, sudatissimo, contento di essermi svegliato. Poi dopo mi sono messo il pianoforte e ho cominciato a scrivere. Bene. E dopo ho scritto è nato questo pezzo. Allora sentiamo dopo questo sogno terrificante che cosa la fantasia cosa ti ha suggerito. Ecco, è un po' lunghetto, forse magari lo sfumiamo. Vedete un po', sì, lo sfumiamo dopo 3 minuti.
Sfumiamo dolcemente, la nostra Sveva non sapeva in quale momento, perché veramente è bellissimo questo brano. Il sogno deve essere... Questo è omaggio a Gershwin. Ah, omaggio a Gershwin, però è suggerito, mi dicevi, da un sogno, da un tuo sogno. Sì, ma questo è un mio... No, ma non era il terrore, questo è un altro pezzo. Questo è nato dalla mia passione per Gershwin. Per Gershwin. Già da quando ero piccolo, che vedevo quelle film in bianco e nero, mi ricordo che c'era Fred Astaire che ballava con Ginger Rogers, ricordavo piccolissimo, e vedevo questo in bianco e nero, e c'erano diversi musei di Gershwin, mi hanno sempre affascinato, e quindi avevo fatto questo omaggio a Gershwin con questo pezzo. Ecco. Infatti ci sono delle citazioni dentro dello stile swing americano. Ecco. Molto bello. Avevo presentato un pezzo che non c'entrava niente prima con quello. Ah, tu l'hai presentato, Tua colpa. Ma io pensavo avevo sbagliato nella scaletta che ha scritto. Vabbè, deve essere quello che arriva adesso, che è così. Sono tutti belli i tuoi brani, quindi non c'è problema. Quindi allora, omaggio a George era l'omaggio a George Gershwin, era questo. Sì, e esatto, il sogno invece è Night Dream, quindi lo ascoltiamo adesso, il sogno che ti ha tanto spaventato. Ecco, è un'altra cosa, e si sente che non c'entrava niente con questo. Va bene, mi sembrava un po' strano, ma in effetti... Sai, nella musica uno sta lì un po' intimidito, dice, ma sentiamo, sai, i musicisti sono sempre un po' originali. Va bene, allora adesso andiamo al sogno. Sì. E sfumiamo anche in questo caso, tanto il sogno mi sembrava che qui si fosse un pochino rasserenato.
Sì. Certo che deve essere stato veramente angosciante questo sogno. Senti, come Quando si... si cerca di scappare, che si corre, non si riesce. E le gambe proprio non il sogno vengono, le gambe non vengono esatto. mai, sì, perché si è paralizzati durante la notte, se no si cascherebbe dal letto, quindi le gambe sono veramente paralizzate, l'ho provato anch'io. Senti una cosa, come si chiama il vibrato? Come si chiama in termine così della fisarmonica questo gioco che fai con il mantice? C'è un termine? Bilo shake si chiama. Bilo È shake. un ribattuto, è un po' come quando ribattono con l'archetto Sì, i violinisti, come chi suona l'arco, che ribatte, va avanti e indietro, insomma, su e giù, insomma, ecco. E fa E mentre col mantice si spinge, si apre e si spinge. Si apre e si spinge. Ecco, c'è una tecnica proprio particolare. Senti Mario, vedo sugli appunti mi sono arrivati che Castelfidardo celebra i 50 anni di fisarmonica quest'anno, nel 2025, con musica, concorsi e grandi eventi. Ne sai nulla? Ci vai? Io di solito sono invitato, adesso qualche volta sì, qualche volta no, perché devono essere sempre... E c'è il concorso, e quest'anno è il 50° anno di concorso, e tutti gli anni c'è sempre in questo periodo, a settembre, E tu non primi fai di settembre. parte della giuria? Di solito ci vado in giuria, sì. In giuria, certo. Senti una cosa, come ospite per suonare. insegnando sia in Italia a Mantova e sia in Svizzera, c'è diversità di insegnamento negli studenti? Trovi una diversità di disciplina, per esempio, oppure al conservatorio? No, c'era sicuramente più partecipazione forse negli anni '80. Ma non tanto per la fisarmonica, proprio per la musica in generale. Io avevo molti più allievi bravi, a parte il conservatorio, ma in generale, anche privatamente, ho avuto tanti allievi che adesso insegnano anche loro, o in qualche conservatorio, o in qualche scuola di musica, o anche alle medie in diritto musicale, insomma, ecco. Senti, ai tuoi concerti che media di pubblico c'è? Una media, essendo così concerti particolari con queste musiche che anche... C'è un po' di tutto, devo dire, però c'è da dire che il target medio si sta alzando. Quindi sempre più anziani, sì, purtroppo, che vanno ai concerti. Sì. Così. Bisogna avvicinare questi giovani che frequentano i conservatori e poi non vanno a ascoltare i propri compagni che suonano. Senti Mario, allora abbiamo tempo ancora per ascoltare qualche cosa. Che cosa hai inserito nella scaletta? Ti ricordi? Mi sembra Colors from the East. Esatto, sì, Colors from... se non sbaglio. Va bene. E quello è nato dopo un viaggio, uno potrebbe pensare sicuramente un viaggio all'est, quindi Balcani, eccetera, e invece poi era un viaggio in metropolitana a Milano, dove c'era un bimbo che suonava dell'est, questo suonava la fisarmonica, e quindi ho dedicato questa composizione a questa... Carino, bello, va bene. Allora entriamo in metropolitana e ascoltiamo questo brano di Mario Milani.
Ma bravissimo Mario, veramente bravissimo sia come compositore che come fisarmonicista. Straordinario, davvero molto folclorico questo, si sente proprio tutta la musica rumena, dell'est, sì, balcanica, insomma. proprio, veramente proprio molto, molto trascinante questa musica. Guarda questo bambino che cosa ti ha ispirato, in metropolitano di Milano. Sì, che poi tutti guardavano il telefono e non ascoltavano niente. Sì, ormai sto telefonino. Che poi faceva una canzoncina del suo paese, insomma, niente di più, però è proprio l'assente, cioè sono tutti presi da questo droga del telefono. È vero, è una cosa indecente, sul serio. Ormai non se ne può più fare a meno. Senti Mario, aspetta che rinfilo gli occhiali per non leggere una riga al posto di un'altra. Allora, questo è il tuo ultimissimo CD, ma si possono ancora chiamare CD questi ma sì, una compilation di pezzi, sì, cioè, comunque sono composizioni che esiste anche tutte le partiture di questi brani nell'edizione Ars Spoletium di Spoleto, proprio Ars Spoletium. Ecco. È un editore che pubblica CD, musica, eccetera, ci sono tutte le parti. Ma questo CD dal quale abbiamo estratto questi bellissimi brani, Push and Pull, c'è anche fisicamente, se uno lo volesse proprio così averlo fra le mani? Non c'è, solo online. Lo deve solo caricare, mentre gli altri, quelli che hai fatto, gli altri ci sono ancora. Sono fisicamente. Ci sono fisicamente. Che tutto sommato è molto più, io dico sempre che è molto più bello lo so, maneggiarli. Però adesso si penserà, magari se lo faremo stampare, però dopo comunque ormai ai concerti quando si dà via 1, 2, 3 CD è già tanto. Sì, è già tanto. Senti, perché nessuno ormai non può più ascoltarli, allora. Però mi hanno detto che sempre su Amazon si possono trovare degli aggeggi che si mettono in macchina e servono proprio come lettori del CD. Sì, bisogna informarsi, perché io ho già ripetuto qui alla radio che le mie lezioni di inglese me le sono fatte in macchina durante i viaggi, con il lettore CD. Senti, la presentazione su Facebook ha ripetuto quello che avevamo già scritto l'altra volta, la sua. Cosa succede? C'è una chiamata, va bene, allora mandiamo la chiamata e poi vediamo di concludere con quest'altre brevi parole. Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Prego. Sono Yolanda. Da dove, signora? Salve. Chiamo da Pordenone. Ah, che bello, da Pordenone. Dica, signora.
volevo fare i complimenti. È bravissimo. Ma che meraviglia, che meraviglia. Grazie. Io sono arrivata tardi, ho sentito tardi, ma che meraviglia. È veramente... Davvero, bravissimo, bravissimo. Grazie, Io devo dire grazie. conosco poco, perché conosco più che altro Piazzolla, che è quello più conosciuto, Sì. ma sentire questa musica e veramente anche questa capacità non soltanto interpretativa, ma anche di compositore. Fantastico, sono davvero molto molto bello, davvero molto, e complimenti poi, perché la conduttrice è sempre fantastica. Ma che gentile, ma sono gli Davvero. ospiti che sono bravi. Sono gli Ma ospiti. bisogna anche saperli insomma Condurre trovare a mia gli volta. ospiti. Va bene, grazie. Complimenti davvero. Grazie. Cercherò Grazie, anche il CD, davvero bellissimo. E mi saluti la bella Grazie. città di Pordenone, davvero molto bella. Senti Mario, siamo quasi al termine, volevo solo chiederti, tu la tua passione l'hai presa da tuo papà Renzo, che ti ha dato le Sì. prime lezioni. Tu Sì. a tua volta le stai trasmettendo a qualcuno? Hai questa passione per la Dai, fisarmonica? ai miei figli o nipote, io sono già nipoti, ho già 2 nipoti. Ah, che bello, sei già nonno allora. Sì, no, ma mio figlio ha fatto lo scultore, quindi fa un'altra cosa, ma anche se ha studiato oboe, mia figlia ha studiato violino, canto. Ah, tutti Ma artisti adesso vediamo comunque. con i nipoti, perché ho un nipote che è intonatissimo, però mi ha già detto che quando gli ho fatto la prima lezione dice ok, so già tutto, non mi servi più. E allora, dopo ne riparleremo più avanti. Fra qualche anno. Senti Mario Milani, io ti ringrazio tantissimo per questa tua non partecipazione, Ok. non partecipazione / Sì, partecipazione, però la trasmissione verrà ripetuta e la potrai vedere credo su YouTube, e comunque te la manderò io con la chiavetta. E chiudiamo con dunque con il Tango brano storto, Tango forse. storto. Tango storto, perché storto questo tango? Ma perché questo è un altro aneddoto di un viaggio in Argentina. Ero a Buenos Aires, dove c'era una coppia che stava ballando fuori da un posto dove ballavano il tango, buttati fuori letteralmente perché erano ubriachi, e quindi nel loro essere fuori tempo in continuazione, perché erano ubriachi, erano anche simpatici, e quindi ho deciso di scrivere questa cosa, Tango storto, perché era storto ma era sempre tutto storto, quindi stava bene così. Va bene, Quindi, allora il mio storto è proprio le armonie strane che ho avuto. le ascoltiamo, sulle quali noi ci salutiamo. Grazie caro Mario Milani, Grazie, complimenti grazie. da Sveva, la nostra bravissima tecnica, dalla sottoscritta e dai nostri ospiti in ascolto. A risentirci con il pubblico la settimana prossima. Ciao a tutti. Risentirci a tutti. Ciao, arrivederci.
Avete ascoltato L'angolo della musica classica con Oretta Pierotti Chai. Arrivederci a sabato prossimo con La grande musica. Stai ascoltando Radio Libertà, La tua voce libera.